campiello e se sempre piene di scolasse, sempre ste frasconasse le fa peso dei fiori. Le mani ai garagoi, le mani ai biscottelli da Bologna e tutto li trasò, che è una vergogna. Dove da scuola sola, la so che tutti pensa a casa sola e non vuoi per nessuno fruar la scuola. Che ogni lingua degli è tremando muta e gli occhi non ardiscono di guardare. Cosa diceva sorella? Ah, la puta se bella, la se buona, ma chissà. Cosa diceva? Che tocco. Ma una volta in camicia era così. E chissà che non torna quel che c'era, la seppur che mi dica matta, se me marido vegno tanto fatta, vegno tanto matta, vegno tanto matta, vegno tanto fatta. A chi uscì per l'alloggio mi ha trovato, non lo cambierei per un palazzo augusto. Io con gente simile tutto il mio gusto. Che il diga quel che il vuol, sono mio zio Barba. Lupo libri e zavaria. E mi voglio acchiappare un poco di aria. Anderò da mia santola che è poco lontana. Ecco la giovine che ho veduto da prima. Oh, bello qua quel fiore. Mi par bellissima. Servitore di lei. Servamissima. Lasciam le cerimonie, io sono un forestiere, gli è vero, ma per le donne ho sentimenti onesti. Oh, ma che mi piace tanto si prezzi! Veniamo al sodo, ditemi, favorite, siete zitella? Non lo so da zero. Non sapete, tal cosa io non comprendo. Sono mezza zitella io non l'intendo. Fanciulla, voglio dire. Non so capirla. Se son putta. Così. Per obbedirla. Troppo gentile. E tanto onesta. Ma avete genitori? Mio padre è solo morto e la mia genitrice ancora ezza. Mi intendela? Sì, certo, vi capisco. Voi parlate assai bene. Serva umilissima. Ma chi avete con voi? Tengo, signore, un altro genitore. Un altro padre? Oh, signor no, cosa dizzelo? Go, un barba. La barba? Ah, adesso che pensa? Un zio, che c'è quel che comanda. E sa con io. Ora capisco, brava. Ma questo zio, non vi marita ancora? Sono un poco a buon'ora. E di vero, voi siete giovanissima, ma graziosa però. Gelo, gelo più a Venezia. Questa è la prima volta. Oh, e vedrà zeghezze del buon guzzo in sa città. Lo capisco da voi. No, può per dire, ma posso comparire. Me capizzela? Certo, vi capisco. Oh, quando io voglio, zo parla toscana, che non pare che sia neanche veneziana. Avete una pronuncia che è dolcissima. Voi parlate assai bene. La diga, ma l'ho visto a camminare? Un poco, ma fatemi la finezza. Voi passeggiate e a vedervi io resto. Vede la zio Forezzo, una volta ze andava cuzzi, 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 cuzzi. Adesso se va via cuzzi, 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 cuzzi. Vago da zio Razzantola. Brava, in ogni maniera. Ma vi offro, se gradite, quella che mi degno di darvi, servitù umilissima. Mi sono obbligatissima, ma non voglio che il signor venga con io, perché ho paura del signor Barbazio. Egli qui non vi vede e non sa nulla. Una puta fanciulla deve ancora non veduta a ricordarsi che fanciulla è puta.
Ritornerete presto? Ritornerò a digiunare. Mi intende? Sì, vi capisco. Ritornerete a pranzo. Sì, a pranzare. Bene, andate pure, non vi trattengo più. Serva? Madamigella. Addio, Monsù. Addio, Monsù. Oh. Questo brindisi è mio, nessuno me leva. Evviva! Anche mi voglio fare un brindisi in rima. Sto vinse meglio dell'acqua riosa alla salute della tua amorosa. Evviva! Sì, sì, deve da bere. E se son vecchia, non sono nel demonio. Alla salute del buon matrimonio. Evviva! Presto, presto, a me, senza marito non voglio star più. Alla salute della gioventù. Evviva! Sentio questo. Costo vin che se puro e se dolcetto, mi bevo alla salute di Zorzetta! Evviva! Prima ho visto il cavaliere in bella compagnia, e allora, co sono in allegria, mi non mestizzo, alla salute del mio bel novizio! Evviva! Ancora una, ancora una! Costo vino dolce bo, voglio far un brindisi in rima, a tuo minchio! Evviva! Vi rispondo ancor io, compare amico, di star con voi non me ne importa un fico. Bravi, bravi, questa è tutta virtù del vino buono. Andiamo tutti in locanda, entriamo, un desinar per tutti. E dite al cuoco che onor si faccia. Ancora!